Aspetta Che state facendo? Eh ma riprendi la salita che ho fatto, tutto il verso ha più significato Anche perché la cura è un 34 è giusto? Pista praticamente perché Noi ci seguiamo tanti che Eh sì no è talmente eccellente che potrei mandarvi avanti voi tranquillamente Eh perché non so dove starmarvi Eh beh ti dico io tu Così ti riprendo se è più che altro solo per quello Ma vuoi che venga avanti io? Beh sì dai che ti riprendo un po' Se no un video senza persona non è interessante Ho sentito urlare dietro ci sono problemi Aspetta comunque che arriva Aspetta che arriviamo che noi Sì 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 ma non è un giro veloce È pieno di foglie però eh Va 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 un po' più piano se no qua Occhio altezza Occhio altezza Sì così Sì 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 Albero Cazzo proprio qua Spenare Proprio qua dove andare giù Bene anche l'albero c'era qui Però c'è quel solchetto che non c'era l'altra volta è bruttino prova a darci un occhio questo è sempre stato un passaggio diciamo facile ma quel solchetto che c'è nel centro mi lascia un po' perplesso prova prova guarda adesso perché di solito non c'era quel solchetto adesso vediamo anche qui ok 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 quasi c'è una salitina ma roba piccola dove o cazzo qui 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 piano destra, no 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 fermo fermo, fermo di qua adesso qua c'è un tratto adesso c'è un tratto è brutto però essere davanti e va bene se non vedi qui fuori ti vedo peccato che ti tronchi vai che ti riprendo un po' attento alla testa sai errore si si vedo c'è tanta possibilità di di sbagliare qua attento qua vai subito a sinistra sinistra subito sinistra piano destra piano destra piano no no di qua si questa è più diretta ma di qua è più bello vado via vado via vado via vado via vado via vado via se no lo stai arrivo via poi lo stai vai via Vieni lì, fai una caccia piantata. Quante foglie! Che figata! Vediamo che la blue line sia più pulita dalle foglie di così perché sennò qua... Piano adesso che devi andare a destra e prima è la destra, perfetto. Cazzo si sciolchi del cavolo delle moto. Sì, giusto. E poi giù di là vai a destra. Dai, insomma. Dritto, dritto! Questa non è impegno a tiro. Non devi dire che è impegno a tiro. Che bello! Se andò dopo là, fai una... Cazzo si. No, fai da saltate di tutto il stadio. Eh? Fai sito saltate di un'è. Fai da lì qua l'è. Anzi, torno su qua. Sì. Adesso... Questa rimane un piano. Bucchiamo dove c'è l'azienda agricola. Sì? E poi... Sì, sì. Tira su, tira su. Tira su. Alla spendere con paltonico. Noi, non è nello che. Qua drago. E tu vuoi le mosti fermo per me? Esi gara, vabbè? Ah sì. Ammai e frede, ero da drigia, ah io. Gli attacchi in questo lante. Ammai e frede, boom! oi ta fai che vai che vai che sei? la copia gomma di prima dopo mi tocca ah vado a buttare la via censurar ah vado a buttare la via niente da fare sa che non si senta la copia gomma di una volta ma Nicola guarda Zaniele com'è passito vado si Sì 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 Ho ancora le protezioni Sì Se le hai ma Cioè lo zaino Le sono tenute dalla cinghia Sì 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 Era quest'altro che è sotto la specie Eh sì Mi raccomando Sulla final Non prendere la sottogamba Non è così quella Di qua Sì Va piano Primo giro soprattutto Sì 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 Vabbè qua io Mi dedico Alla passeggiata Sì